Vieni Tom, vieni, vieni, bravissima, seduto, seduto, bravo, bravissimo, bravo Tom, bravo, bravo Capoccione, sei un bravo Capoccione, sì, bravo Vediamo se gioca ancora, qua qua lo zoom è veloce Vieni Tom, vieni, bravo, bravo Vieni, bravo, bravo, bravo Vieni, bravo, bravo, bravo Vieni, bravo, bravo, bravo Grazie a tutti. Facciamo vedere come mi dà anche la zamponina. Quindi tutto qua. Non siamo andati più su voi. Sì, sì, sì. Brava, belle zamponina. Bravissimo. Bravissimo. Bravo, Tom. Robissi. Bri, no, ri. No, no, no. Bri, no, no. Andino, mini, ri. Andino, mini. Grazie a tutti.